atto quarto scena prima nel bosco lisandro demetrio elena ed ermia giacciono addormentati entrano titania e bottone testa d'asino seguiti da fior di pisello ragnatela bruscolo grandi senape e altri elfi e fate dietro di loro non visto oberon vieni su questo letto a riposar tre i fiori che io possa senza posa carezzar questa tua guancia pelosa il tuo capo di petali di rosa adornare e sommergere di baci codesti orecchi tuoi così procaci dov'è fior di pisello sono qua fior di pisello grattami la testa e monsù ragnatela sono qua anch'io ah monsù ragnatela buon monsù ti prego prendi in mano la tua arma corri da quel pecchione cosce rosse che sta ronzando su quel carro ammazzalo e portami la borsa del suo miele ma monsù non ti scalmanare troppo e bada specialmente buon monsù che la borsa del miele non si rompa mi farebbe un po' senso in verità vederti nafragare in mezzo al miele e monsù grandi senape dov'è? sono qua dammi la mano buon monsù e lascia stare tutti questi inchini in che posto servirti? niente niente solo dare una mano buon monsù al nostro cavaliere ragnatela nell'aiutarlo a grattarmi la faccia mi toccherà passare dal barbiere perché mi sembra di essere tutto pieno di una peluria fuori dall'ordinario io sono un ciucco tanto delicato e basta che mi pruda un solo pelo che non posso tenermi dal grattarmi gradisci un po' di musica amor mio? ho un orecchio discreto per la musica sentiamo un po' di tamburelli e nacchere o vuoi dirmi amor mio che cosa avresti voglia di mangiare? a dire la verità ho una gran voglia di una bella manciata di foraggio e anche un po' di buona avena fresca ma pensandoci bene mi pare di desiderare di più un anello di fieno il fieno buono non c'è niente che uguali il dolce fieno ho un ardito folletto tra il mio seguito che andrà a cercarti le nocciale fresche saccheggiando nel nido allo scoiattolo un paio di manciate di lupini ben stagionati andrebbero anche meglio ma ti prego di tutta la tua gente fa che nessuno venga a disturbarmi sento una certa esposizione al sonno dormi pure tranquillo amore mio che io ti terrò tra le mie braccia avvolto voi fate allontanatevi e rimanete quanto più distante le fate escono bottone si stende a terra tra le braccia di titania così s'avvince tenero il convolvolo al caprifoglio in un gentile amplesso così in anella la ledera dell'olmo le sugherose dita oh quanto t'amo oh quanto son di te innamorata si addormentano salute robin vedi che spettacolo delizioso cominciò quasi quasi ad avere pietà del suo delirio l'ho incontrata nel bosco poco fa che andava in cerca di amorosi pegni da offrire a questo orribile zuccone l'ho sgridata e ci siamo besticciati aveva incoronato proprio allora quelle pelose sue tempi asinine d'un certo dolezzanti fiori freschi e stile di rugiada mattutina quale si vedo un tremolo sui bocci come rucenti perline d'oriente se ne stavano a luccicare negli occhi di tutti quei graziosi fiorellini simili a tante lacrime di pianto per la vergogna di trovarsi là dopo averla coperta di ridicolo come meglio mi è parso mentre lei mi supplicava con teneri accenti che io le mostrassi un po' di comprensione l'ho richiesta di darmi quel fanciullo ed ella me l'ha subito concesso ed ha spedito uno dei suoi elfi a prenderlo e scortarlo alla mia pergola la mia dimora nel regno incantato ed ora che ho il ragazzo posso rimuovere dagli occhi suoi questa esecrabile imperfezione e tu da bravo Puck dal capo di quel becero ateniese togli via quello scalpo da somaro così che al suo risveglio se ne possa tornare insieme agli altri ad Atene e pensare a questa notte e ai casi che vi sono succeduti solo come ad un incubo notturno ma prima voglio smagar la regina si avvicina a Titania che dorme le sfiora gli occhi con l'erba del disincanto torna ad essere come eri e a vedere come ieri sul fiore di Cupido e il fiore di Diana prevalga con la sua grazia sovrana e ora a destra di Titania mia mia soave regina oh Oberon Oberon mio che strano sogno ho fatto mi pareva che strano sta a sentire d'essermi innamorata ad un somaro eccolo là il tuo amore addormentato come possono succedere certe cose ah che schifo non ha ora quel muso per gli occhi miei silenzio un solo istante Robin tu spoglialo di quella testa e tu Titania chiama la tua musica e più forte del loro profondo sonno colpisci i sensi di Codesti 5 olà musica musica è tale da incantare il loro sonno Puck parla a Bottone che dorme e adesso quando ti sarai svegliato torna a guardare il mondo intorno a te coi tuoi occhi da scemo suona musica e su mia regina prendimi per mano e facciamo ambeggiare sotto costoro a scuotere la terra su cui dormono ora che siamo ritornati amici a mezzanotte di domani insieme solennemente danzeremo felici nella dimora del duca Teseo e trionfanti lo benediremo col nostro augurio di prosperità e la duplice coppia degli amanti le sue nozze con lui celebrerà tutti insieme felici ed esultanti tendi l'orecchio re degli elfi attento io già la lodola dell'alba sento allora mia regina a noi partire conviene silenziosi ad inseguire sul suo cammino l'ombra della notte dirigendo con lei la nostra rotta tutti intorno del mondo alla calotta e senza cura verde tra i qualcuna volar più lesti dell'errante luna sì mio signore e allora tu mi dirai durante questa nostra cavalcata com'io qua giù stanotte mi trovai tra codesti mortali addormentata scompaiono entrano Teseo Ippolita Egeo e seguito uno di voi mi cerchi il guardiacaccia ora che il nostro rito si è compiuto e poiché siamo al sorgere del giorno voglio che l'amor mio possa ascoltare l'armonico abbaiare dei miei cani sguinzagliateli a valle da ponente e lasciateli liberi di andare e mandatemi ho detto il guardiacaccia noi nel frattempo mia bella regina ci porteremo in cima a quell'altura a udire la musicale confusione delle loro voci e l'eco nella valle una volta mi son trovata a Creta in compagnia di Ercole e di Caco alla caccia dell'orso con una muta di cane di Sparta mai non ho udito più fiero latrare che oltre ai boschi i colli e le fontane le valli e tutte le altre prode intorno d'un sol grido parevano risuonare mai non ho udito più discorde e accordo mai di tuono più bel rimbombo sordo e di razza spartana sono anche questi miei di quella razza hanno le frogge cadenti e il pelo biondo e lunghe orecchie pendule che spazzano la ruggiata mattutina e zampe arcuate e grandi pappagoge come quelle dei tori di Tessaglia sono un po' lenti nell'inseguimento ma uniti e intonati nel latrare come campane tra loro accordate grido più armonizzato mai si è udito rispondere puntuali a suon di corno da caccia a creta a sparta o di Tessaglia giudicherai tu stessa nel sentirli ma un momento che ninfe sono queste questa è Ermia mia figlia mio signore addormentata e quest'altro è Lisandro e quest'altro è Demetrio e questa è Elena la figliola del vecchio Ferdinando ma come mai sono qui tutti rioniti si saranno levati molto presto per celebrare la festa di maggio e conoscendo le nostre intenzioni ci avranno voluto precedere qui per le nostre solenni cerimonie ma dimmi Egeo non era questo il giorno che Ermia ci doveva far conoscere la sua scelta si oggi mio signore andate ad ordinare ai cacciatori di svegliare costoro a suon di corni Lisandro Demetrio Elena ed Ermia si svegliano di soprassalto e si stropicciano gli occhi Cari amici buongiorno San Valentino quest'anno è passato e com'è che cominciano solo adesso questi uccelli di bosco ad accoppiarsi perdono mio signore i quattro si inginocchiano a Teseo su su alzatevi so che eravate rivali in amore come può essere scesa sulla terra tal concordia d'affetti perché l'odio sia si lontano dalla gelosia da far che l'odio dorma accanto all'odio senza tema da alcuna inimicizia signore ti rispondo un po' confuso essendo ancora mezzo addormentato ma ti posso giurare in fede mia di non sapere come mi trovo qui credo a voler parlare sinceramente e deve essere così e ripensarci d'essere qui venuto insieme ad Ermia con l'intenzione di fuggire da Atene il luogo dove poterci sposare senza incapparne le leggi d'Atene basta così signore avete inteso questo mi pare più che sufficiente perché io possa invocare sul suo capo da te l'antico statuto di Atene hai sentito Demetrio l'hanno detto volevano fuggire e defraudare te della tua sposa e me del mio consenso le tue nozze fu Elena a informarmi mio signore della loro intenzione di fuggire e di incontrarsi qui in questo bosco ed io qui sono accorso in tutta furia per inseguirli ed Elena anche lei innamorata di me mi seguì se non che è successo mio signore non so per quale strano incantamento che di certo qui uno ce n'è stato che d'improvviso l'amor mio per Ermia si è liquefatto come neve al sole restandomene in mente un tal ricordo come di un innocente passatempo con cui mi baloccassi da bambino ed ora invece tutta la mia fede la virtù del mio cuore l'oggetto e la delizia dei miei occhi è Elena a lei mi ero promesso avanti di posare l'occhio su Ermia ma poi mi sopravvenne per tal cibo la stessa repugnanza di un malato ed ora come se io fossi guarito e tornato al mio gusto naturale lei sola voglio desidero adoro e voglio sempre a lei restare fedele leggiadri amanti fu buona ventura per me incontrarvi e più vorrò saperne riparlandone insieme a miglioraggio egeo mi dovrò mettere in contrasto con la tua volontà perché nel tempio queste coppie dovranno al nostro fianco stringere anch'esse un eterno legame e poiché ormai la nostra mattinata è in gran parte trascorsa rinunciamo alla caccia e senza indugio via tutti insieme con noi per Atene tre coppie e un unico rito nunziale faremo festa insieme vieni Ippolita escono Teseo Ippolita egeo e seguito tutto mi appare pallido indistinto appena percettibile alla mente come all'occhio montagne da lontano che non distingui se sia monti o nuvole a me sembra vedere tutto questo come se avessi lo strabismo agli occhi ogni occhio per suo conto è tutto doppio ed io lo stesso ho trovato Demetrio come si trova per strada un gioiello che ti domandi se sia tuo o no ma siete proprio certi d'essere svegli o forse siamo ancora addormentati e quello che vediamo è tutto un sogno non vi è parso che qui ci fosse il duca poc'anzi e ci ordinasse di seguirlo sì era con mio padre e con Ippolita e ci ha ordinato di seguirlo al tempio allora non c'è dubbio siamo svegli e seguiamolo allora e per la strada raccontiamoci tutti i nostri sogni escono bottone si sveglia quando viene la mia entrata in scena chiamatemi e vi risponderò alle parole o bellissimo piramo ma oh Piero Cotogna oh flauta giustamantici nasone calderaio dove siete e tu Lanca ci sei tutti scappati lasciandomi qui solo addormentato ma che strana visione ho avuta in sogno ho fatto un tale sogno che non c'è barba di cervello umano che possa raccontare che sogno era un uomo a raccontare un sogno simile non può essere altro che un somaro era come se io fossi diventato non c'è un uomo che possa dire che cosa mi pareva che fossi mi pareva che avessi come faccio a dire che cosa c'è da passare da grande balordaccio a raccontare che cosa mi pareva mai occhio umano ha udito né orecchio umano ha visto né mano mai tastato né lingua concepito né cuore raccontato che diavolo di sogno è stato il mio dirò a Piero Cotogna c'ha da scriverci sopra una ballata e intitolarla il sogno di bottone perché davvero è un sogno senza fondo la canterò io stesso avanti al duca dopo la nostra rappresentazione anzi per darci ancora maggior risalto la canterò dopo che Tisbe è morta esce la canterò la canterò è morta la canterò la canterò è morta la canterò scena seconda scena seconda entrano Cotogna Flauto Conforto e Illanca Qualcuno è stato a casa di bottone a vedere se è tornato? Non si sa nessuno ne ha saputo più notizia quello l'hanno stregato garantito Se non ritorna va in fumo la recita non se ne fa più nulla dico bene? Eh sì non ce n'è altri in tutta Atene che sappia fare un piramo così Ah non v'è dubbio è lui il più dotato di tutta l'artigianeria d'Atene è anche il più presente come fisico e quanto a voce è un vero zuccherino per quanto è dolce Allora devi dire un gioiellino perché uno zuccherino che Dio ci benedica è come niente Compagni il duca esce ora dal tempio e si sono sposate anche con lui altre due o tre coppie di gentiluomini e di gentildonne se potevamo recitare adesso avremmo fatta la nostra fortuna Quel caro bambolone di Bottone così si è perso una pensione a vita di dieci soldi al giorno perché il duca che mi impeccassero ma dieci soldi gliele avrebbe assegnati certamente dopo averlo sentito fare piramo e sarebbero stati meritati per un piramo come quello suo o dieci soldi al giorno oppure niente Entra Bottone dove sono queste perle di ragazzi che fine hanno fatto questi cuori d'oro Bottone oh quale fortunoso giorno oh quale ora felice amici cari vi devo raccontare meraviglie però non domandatemi che cosa perché se ve lo dico francamente non sono un atenese di rispetto ma si vi voglio raccontare tutto esattamente come mi è successo parla caro Bottone ti ascoltiamo sì ma non ora parliamo di me tutto quello che ora voglio dirvi è che il duca ha finito di cenare radunate perciò le vostre robe lacci che tengano belle barbe stringhe fiocchetti nuovi agli scarpini e troviamoci subito al palazzo si ripassi ciascuno la sua parte ripassi ciascuno la sua parte ripassi grazie